un benvenuto su Heavy Metal Heaven. Oggi la nostra analisi si concentra su 10 canzoni che, secondo noi, risultano eccellenti nonostante una struttura semplice e ridondante. Se il metal è un genere difficile da ascoltare per la persona media, è merito non solo di fattori come la sua grande energia, la sua essenza rumorosa, l'estremismo sonoro di certe branche. C'è anche un altro elemento che spesso lo rende ostico: il fatto che, rispetto a gran parte della musica più popolare, non segue sempre la classica lineare forma canzone, fatta di strofe e ritornelli. Magari all'inizio lo faceva col metal tradizionale, e non sempre. C'era anche chi si rifaceva alla complessità dell'hard rock originario dei 70s. Ma già a metà degli anni 80, tra la maturazione del thrash e quei gruppi heavy più complessi che portarono alla creazione del progressive metal, la situazione era cambiata. E all'emergere del metal estremo e di tante altre tendenze, oggi in linea generale, a livello di strutture musicali, il metal è un genere complesso. Come sempre però, è sbagliato fare di tutta l'erba un fascio. Esiste anche chi invece ha fatto di semplicità e ripetitività la sua forza. Che sia successo per una canzone, per poche o una band l'abbia resa proprio una filosofia, non importa. Senza paura di sbagliare, possiamo affermare che esistono tantissime canzoni metal appassionanti e di valore, seppur siano ridondanti e minimali. Talmente tante che questo tentativo di raccogliere le più significative in realtà non sarà un unicum. Dopo aver scelto le posizioni di questa top 10, infatti, abbiamo visto che c'era materiale anche per un'altra classifica sullo stesso argomento, o forse persino per altre 2 o 3. Per questo, già ora siamo sicuri che la nostra ricerca delle canzoni metal ripetitive più belle non si esaurisce in una volta sola. Prima di analizzare quelle che, per noi, sono 10 canzoni iper semplici ma grandiose, 2 premesse. La prima è che per una volta l'ordine delle tracce non dipende dal loro valore. Stavolta le abbiamo disposte secondo il criterio della ridondanza, dalla meno ripetitiva a quello che lo è di più. La seconda invece è il solito disclaimer. Se hai fretta o non hai voglia di seguire passo per passo questa top 10, puoi trovare una playlist con le 10 canzoni qua su, in descrizione e alla fine del video. Detto questo, via alle danze. Già la 10ª posizione potrebbe risultare controversa, ma alla fine l'abbiamo scelta lo stesso. Per noi, The Call of Cthulhu dei Metallica merita comunque una citazione. Al di là del finale e di qualche breve stacco, la struttura è basata sempre sugli stessi 3 o 4 riff. Per quanto labirintici, si alternano in una struttura molto ridondante e al tempo stesso davvero meravigliosa, e ne risulta una strumentale non solo mai noiosa, anche nei suoi quasi 9 minuti, ma anche ipnotica e di grandissimo impatto. Anche il 9° posto potrebbe lasciare perplesso qualcuno, con One Foot in Hell dei City Tangle. In effetti la struttura varia un po', con la classica alternanza strofa-ritornello e anche un paio di assoli, ma il riff di base rimane lo stesso per gran parte della canzone. Fa eccezione la conclusione, è per questo che finisce così in basso, ma senza poi sfigurare rispetto alle altre. Con l'8ª piazza cominciamo un piccolo viaggio in Scandinavia. Partiamo dalla Finlandia coi Corpi Clani e la loro Happy Little Loser. La band nordica ha scritto parecchie tracce lineari lungo la sua carriera, ma questa, oltre a essere uno dei loro pezzi di punta, ne è anche uno degli esempi più eclatanti. Il ritmo non cambia mai e anche la struttura alterna 2 unici temi musicali di cui è composta, seppur con qualche piccola svolta di tanto in tanto, il che la rende tanto elementare quanto di presa facile. Anche il 7° posto è occupato da una canzone che ha qualche variazione in più rispetto alle successive. Si tratta di Death in Fire degli Amon Amarth. Oltre a qualche stacco qua e là, ci riferiamo in particolare alla parte centrale, che pur non distaccandosi molto dal resto, è in effetti un po' diversa, anch'essa però ha una sua ridondanza. La porzione principale, però, è tutta costruita sullo stesso identico modulo. Come non includere anche gli svedesi in questa top 10? Il viaggio verso ovest in Scandinavia termina quindi al 6° posto in Norvegia, con un vero emblema se si parla di ripetitività. Parliamo niente meno di Transylvanian Hunger dei Darkthrone. Sono soltanto 2 i riff nei suoi oltre 6 minuti, 3 con quello centrale, a cui però quasi non si fa caso. Ciò potrebbe renderla noiosa non fosse per l'oscurità pura che trasuda in ogni secondo. Il risultato? Un pezzo black metal ipnotico e di buio impenetrabile, che non per caso è ricordato tra le più grandi icone della scena norvegese originale. Per la 5ª posizione vale quindi lo stesso discorso dei City Tangle. Parliamo stavolta dei Triptychon, con la loro Shutter. Anche al suo interno non mancano variazioni, ma il ritmo, il riff di base e anche il respiro della struttura, con l'alternanza tra momenti pesanti e altri invece aperti, quasi drone, sono sempre gli stessi durante tutta la traccia. Tanto da farla apparire anche più ripetitiva di quanto non si riveli a un'analisi più attenta.
Con la quarta piazza la ripetitività e anche il coefficiente ipnotico continuano a salire grazie a Jesus Todd di Burzum. Anche stavolta i riff presenti sono solo due, peraltro non troppo dissimili tra loro, tanto che a tratti si mescolano anche tra loro senza che quasi ci si faccia caso. Il tutto va avanti per 8 minuti e mezzo, ma senza annoiare per neppure un secondo. Se ami il black metal ti porta anzi in un universo di puro buio. Se finora abbiamo scelto pezzi che un cambiamento lo avevano, il podio è composto tutto da brani che si basano su un solo unico riff. Se conosci il metal anche solo a un livello superficiale, è probabile che la prima canzone del genere a venirti in mente sarà di certo Walk dei Pantera. Poco più variegata delle due che l'hanno superata in classifica a causa di alcuni stacchi, per il resto però è celebre per il riff di Dimebag Darrell, che va avanti ancora e ancora con minimi cambiamenti, e l'ha resa un'icona non solo del gruppo americano, ma proprio del metal in generale. Impossibile non piazzarla sul podio in una top 10 del genere. Ancora più lineare si rivela la canzone che raggiunge il secondo posto, ossia Hidden Foray dei Falkenbach. Il riff e la linea vocale, è vero, variano ma senza snaturare mai la propria essenza, che rimane la stessa per quasi tutti i 7 minuti e oltre del brano. Fa eccezione solo la parte centrale, che comunque non si allontana troppo dalla base. Il risultato è un pezzo che a qualcuno potrebbe persino apparire noioso, ma che per noi è incredibile vista la carica gloriosa ed epica che sgorga da ogni istante. È proprio lo stacco al centro a togliere ai Falkenbach la vittoria. C'è infatti una canzone che riesce a spingersi anche oltre. Appartiene al gruppo meno famoso dell'intera classifica, ma non importa. Per noi la vittoria tra le canzoni metal grandiose più ripetitive va ai Giants Quit con Metridium Field. Stavolta è letteralmente una canzone basata sullo stesso riff che va avanti identico per ben 21 minuti. 21 minuti che però non risultano mai fastidiosi grazie non solo ai pochissimi momenti cantati, ma anche a venature di tastiera, di chitarra e persino di sassofono. Ne viene fuori una traccia ammagliante e di grande atmosfera, un vero gioiellino di doom post-metal sottovalutato, come la band americana del resto, in maniera criminale. Bene, per oggi abbiamo terminato. Sei d'accordo con queste 10 canzoni o ne avresti scelte altre ripetitive allo stesso modo? Faccelo sapere qui sotto nei commenti. In ogni caso, se la top 10 ti è piaciuta, ti invitiamo a mettere like, a condividerla, ascoltare la playlist dedicata, iscriverti al canale e cliccare sulla campanella delle notifiche per essere sempre al passo con i nuovi video che pubblichiamo ogni settimana. Puoi inoltre venire a seguirci su Facebook, Instagram e Pinterest. Trovi i link sempre qua sotto e ci vediamo la prossima volta!